Una mongolfiera nera, con suo scritto Wawa Magazine, volteggerà nell'aria. La paura e la sfiducia ha le sue zavorre. Il sogno ed il coraggio le sue fiamme. Eh, magari c'è crisi! Non perderti la nostra prima convention ai Balloons Festival. Metti alla prova le tue conoscenze musicali con il Wawa Quiz. Segui le nostre interviste. E goditi la buona musica delle Dice!